transito al binario 4. Allontanarsi dalla linea gialla. Pescara Centrale è in arrivo al binario 4, ferma a Modena, Bologna Centrale, Imola, Faenza, Forlì, Cesena, Rimini Fiera, Rimini, Rimini Miramare, Riccione, Cattolica, San Giovanni Gavince, Pesaro, Senigallia, Ancona, Loreto, Porto Recanati, Civitanova Marche, Porto San Giorgio Fermo, San Benedetto del Tronto, Alba Adriatica Nareto Controguerra, Giulianova. Attenzione! È vietato attraversare i binari, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale. Varna, Piacenza, Milano Rogoredo. Attenzione! È vietato attraversare i binari, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno è Eurostar Italia 9778 di Trenitalia. Attenzione, si rammenta che è vietato aprire le porte esterne dei treni e salire o scendere quando non sono completamente chiuse. Attenzione, prego. Arriviamo il treno del 30 aprile comunale è stato esteso oggi su prenotazione dei bus per molti treni a linea concorrenza Mezza Roma. Inoltre, su alcuni treni espressi non saranno ammessi